Ti benediciamo, Padre Santo, nel tuo immenso amore verso il genere umano, hai mandato nel mondo come Salvatore e primogenito tra molti fratelli il tuo Verbo eterno, fatto uomo nel grembo della Vergine purissima, in tutto simile a noi fuorché nel peccato. Tu ci hai dato in Cristo il modello perfetto della santità. La Chiesa lo venera bambino e in lui piccolo e fragile adora il Dio Onnipotente. Contemplando il suo volto scorge la tua bontà, ricevendo dalla sua bocca le parole di vita si riempie della tua sapienza. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci in tentazione, ma liberaci dal male. Preghiamo. O Dio che abiti una luce inaccessibile,
e ci hai amato di così grande amore da renderti visibile nel Cristo. Volgi il tuo sguardo su questi fedeli, su tutte le famiglie, in particolare di questo vicinato, che ritraggono in un'immagine l'umanità del tuo Figlio, e fa che siano configurati a Lui che venerano in questa effigie. Per Cristo nostro Signore. E augurando a me da Sannos, non solo come si precata, la benedizione potente. Padre e Figlio e Spirito Santo discenda su di voi e con voi rimanga sempre. Non venate Santana? Guarda che sta bamba tutta. A bassa gradazione alcolica. Bassa gradazione alcolica. Una creatura chi lucrassa tristura in una notte britu lacrima ardea stragulinitas in mesur de Sabrina ni spartina ni sfera e in mesur de sa notte uniste dulucente abei sucelus in sagruta e Betlemme una luce si sparget e intrat in suo cor